E allerta arancione nel Bellunese per le condizioni critiche ipotizzate da una forte perturbazione che ha investito dalla nottata tutto l'arco delle Dolomiti. Pioggia abbondante nelle vallate, prime fitte nevicate anche a quote basse. È accaduto in Agordino, in Cadore e in Comelico, dove sin dalle prime ore sono stati misurati apporti variabili fra i 5 e i 10 centimetri cresciuti nel corso della giornata, soprattutto in quota. Per il transito sono state indispensabili le dotazioni invernali, gomme da neve o catene, in netto anticipo rispetto all'obbligatorietà che per legge scatterà dal prossimo 15 novembre. L'ARPA va diramato lo stato di attenzione anche per il rischio valanghe che potrebbero innescarsi anche a ridosso delle strade a causa degli accumuli di neve fresca. Da ieri è stata chiusa la regionale della Val Fiorentina fra Caprile e Selva di Cadore per un movimento franoso in atto. Caduta di sassi è stata segnalata fra Gosaldo e Rivamonte in Agordino, e proprio in Agordino alla Stanga stamattina alle 7:20 c'è stato un incidente stradale che ha coinvolto un'auto e un furgone. Ferito fortunatamente in modo non grave un 61enne agordino. Uno scontro anche sulla 51 di Alemagna fra Borca di Cadore e San Vito, anche in questo caso con feriti lievi. Uno dei due conducenti era alla guida di una navetta che trasportava sangue urgente per l'ospedale di Pieve, che grazie a una staffetta è stato consegnato in tempo utile. Rallentamenti al traffico in tutta la provincia per il manto stradale reso insidioso da pioggia e neve, ma fra il Massa di Sedico e Ponte nelle Alpi anche per lo sversamento di tensioattivi che hanno causato una chilometrica scia saponata al pari di una nevicata. I pompieri di Belluno con i tecnici dell'ARPAV sono intervenuti in via Medaglie d'Oro. I primissimi campionamenti hanno scongiurato il rischio inquinamento. Il camion che ha perso per strada il detersivo è stato individuato, è di una ditta di Ponte nelle Alpi, a cui la polizia locale di Belluno è risalita grazie al sistema di videosorveglianza Leggi Targa.